Sono torne di la lezione, sei contente, senza nocione e non protesto. E mi? E mi? Sì, ti dovrai riesci a fare il bene del meglio, eh? Z'è ricatto. Z'è ricatto un fame! Per me, amiche miei, è un pensiero tremendo, come se io fico trento il cuore, trento al cervello. Do maravilla, sa, hai il nefio. E dopo? E dopo? E dopo sarei ricordata come la mare disgraziata, eh? Che di orgoglio si dà fuori del cervello. Ma se è meglio gli essi ricordata come una bestia! Come una camera, eh? Calma! Che se vuoi il mozila, tosala, buttala sotto le gambe e far dopo vendila al mercato senza che l'abbia più un po' dove l'ha? Do maravilla, sa! Ahimè, fiori! Vedea! Oh! Sto sa! Non sei parole della mare ma di femmina stricata di cagna rabiosa! Sembanda, femmina! Che cos'te orche le impiri se prove toccame! Ssss! Sì, te! Arriva Giasone al suomo! Sembanda che non sa come va si la coiella! E se lo passa, la se lo passa! Giasone! Ti mi perdoni, Giasone! Eh? Vedi di fare solo con me! Ti... Ti disgusti a furbo che ti ditei che a Tana sovina nuova! Talento nuovo, con i miei suoi freschi! Sì! Sì! Dovrai essere contenta! Ecco, se ti dili perdonami, Giasone mi venirei anche sul tuo sposalissimo! Sì! Sì!